Cerimonie riservate alle autorità per i 45 anni dal sisma del 76, a partire da Gemona. Il ricordo di un ex artigliere sopravvissuto al crollo della caserma Goi. E Venzone vuole essere polo per la formazione in sicurezza territoriale. Arriva l'input di Figliolo. Da lunedì aperte le prenotazioni per i vaccini dai 50 anni in su. La disposizione al vaglio della Regione, che domani aprirà anche le agende per gli insegnanti. La morte a fine aprile di un 18enne di Pordenone ha contribuito, grazie al dono degli organi, a salvare 7 vite. Staffetta della pattuglia della polizia stradale per portare un rene a Varese. Ladri e acrobati in azione al negozio Sportler di Tavagnacco. Nella notte si sono calati dal tetto usando le corde, hanno rubato merce per 30.000 euro, razzia di orologi e strumenti tecnologici. Il capitano dell'Udinese, a 2 giorni dalla sfida con il Bologna, è stato fotografato nel ristorante di Zanetti, vicepresidente dell'Inter. Si accendono le voci di mercato sull'argentino, diviso tra Milano e l'estero. A tutti voi buonasera e ben trovati a questa edizione del telegiornale di Telefriuli. Ricorre oggi il 45esimo anniversario del terremoto del Friuli. Diverse le iniziative sul territorio, per lo più riservate alle autorità a causa della pandemia. La principale cerimonia è iniziata da poco a Gemona, dove si trova per noi Paola Treppo, con la quale ci colleghiamo subito in diretta. Buonasera Paola. Sì, buonasera Alessandra, buonasera ai nostri telespettatori. È appena arrivato il Presidente della Regione, con lui anche il Vicepresidente Riccardi, le massime autorità, il signor Prefetto e tante le persone in assoluta sicurezza che hanno raggiunto il piazzale qui a lato di Via Dante a Gemona del Friuli per la deposizione di una corona d'alloro al monumento che ricorda i caduti, le persone che hanno perso la vita 45 anni fa a seguito del sisma del 76. In questo momento vedete le autorità si stanno spostando con la corona, è un attimo di grande solennità, si raggiunge il monumento che ricorda le persone che hanno perso la vita 45 anni fa. Suppliche di questa tua famiglia, unita nel dolore, unita nella speranza, unita nella gratitudine per questi martiri della sicurezza, fa che la fede professata nella preghiera per i nostri morti si manifesti sempre in una vita coerente con i valori della nostra civiltà cristiana. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Allora, mentre direi di lasciare scorrere le immagini che ci arrivano in diretta da Gemona, appunto il presidente Massimiliano Fedriga, lo vedete in questo momento, accanto a lui anche il sindaco di Gemona, il presidente del Consiglio regionale, per l'omaggio alle vittime del terremoto. Comincia da Piazzale Chiavola la cerimonia organizzata a Gemona, il comune che ha pagato a più caro prezzo in termini di vittime l'Orcolati, il terremoto del 6 maggio del 1976. Poi dopo ci si sposterà alla caserma Goi, dove saranno ricordate le vittime in armi decedute a seguito del sisma, alla presenza del cappellano militare Don Marco Minin. Alle 20 sarà celebrata in Duomo la messa di suffragio per tutte le vittime del terremoto e poi al cimitero comunale sarà deposta una corona in memoria di tutte le vittime del terremoto. Torneremo a collegarci in diretta più avanti con Gemona per seguire la cerimonia e intanto proprio a Gemona
Abbiamo incontrato questa mattina il sindaco e l'assessore regionale Zilli, le condizioni che hanno consentito la ricostruzione del Friuli dopo il terremoto del 76 sono più che mai attuali per la rinascita del dopo pandemia. Questo il messaggio che è stato lanciato. Il 6 maggio del 76 era un giovedì come lo è oggi, 45 anni dopo il terremoto, e oggi sono più che mai attuali le condizioni che hanno consentito la ricostruzione del Friuli per la rinascita del dopo pandemia. La ricostruzione è stata fatta in maniera esemplare, il modello Friuli è riconosciuto nel mondo, noi abbiamo ancora tanta strada da fare ma tanto da offrire, soprattutto per questa rinascita dopo la pandemia. Solidarietà e spirito di comunità. Quello spirito che ha unito i friulani e che ha portato tutti qui in questo cratere del terremoto del 76, oggi temo che rischi un po' di perdersi, nascosto nell'individualismo, nell'egoismo di una società che è cambiata. Noi dobbiamo tenere invece ben saldi quei valori e fare in modo che siano il collante per aiutare le famiglie, le imprese e anche chi riveste ruoli politici a raccogliere quelle sfide e ad essere interpreti di un cambiamento epocale che segnerà il Friuli dei prossimi 30-40 anni. A Gemona le opere da ricostruire fisicamente si contano sulle dita d'una mano, tra queste l'ultimazione del castello. Ma dal cratere del terremoto emergono necessità di primaria importanza, la socialità e la messa in sicurezza degli edifici che oggi hanno più di 40 anni. Nel nostro programma, anche ereditando quella che è stata l'esperienza del 76 e la profonda eredità che ci ha dato il commissario straordinario Zamberletti, è stato quello proprio di agire sulla prevenzione, e proprio in quest'ottica abbiamo previsto un piano straordinario di manutenzione e di rigenerazione di tutto quello che è il patrimonio scolastico. Vogliamo investire sui nostri giovani, sui nostri ragazzi, ed una profonda collaborazione sta nascendo e si sta rafforzando anche con l'Università degli Studi di Udine, nata anche questa in quell'occasione. E allora torniamo subito in diretta a Gemona perché la nostra Paola Treppo ha raggiunto il presidente della regione Massimiliano Fedriga, un'occasione anche per fare il punto sulle novità che riguardano le vaccinazioni con le nuove disposizioni del commissario Figliuolo. A te Paola. Sì Alessandra, eccoci con il presidente Fedriga. Ci sono delle novità per quanto riguarda l'età delle vaccinazioni per una nuova fascia di popolazione? Sì, adesso diciamo che il generale Figliuolo ha dato l'indicazione di aprire le agende da lunedì per gli over 50. Aprire le agende non vuol dire fare i vaccini, questo deve essere chiaro, vuol dire poter iniziare a prenotare i vaccini. Adesso però ci stiamo organizzando come regione anche, se fosse possibile, per anticipare proprio la somministrazione di alcuni vaccini, perché come sapete noi abbiamo un'organizzazione molto importante, ormai noi superiamo come organizzazione il target dato a livello nazionale come Friuli Venezia Giulia, però ovviamente dobbiamo spingere molto sulle adesioni. E l'appello che faccio ancora, lo faccio anche perché guardate, noi appunto da lunedì si apre un'agenda per gli over 50, ma da fine mese io penso che si aprirà non soltanto agenda ma anche vaccinazioni per tutti. Questo cosa significa? Che chi oggi è in quelle fasce in cui puoi prenotare, prenota e dopo pochissimi giorni, addirittura il giorno dopo in alcuni casi, si può vaccinare. Se invece uno aspetta e arriva a giugno, il rischio è che quando decide di vaccinarsi lo spazio lo trovi molto più in là, perché ovviamente tante più persone prenotano. Quindi l'appello che faccio è che chi può farlo adesso, se io potessi lo farei, lo dico chiaramente, si prenoti e così possiamo fare subito il vaccino e possa così anche tornare in una situazione perlomeno il più possibile normale per le nostre comunità, ma anche ovviamente per se stessi una volta anche uno è vaccinato. Si riaprono anche le vaccinazioni per gli insegnanti che erano bloccate da lunedì al via? Sì, perché su questo ovviamente rispetto al piano nazionale c'era stata una decisione da parte sempre della struttura commissariale nazionale di andare a fermare tutte quelle vaccinazioni che non comprendevano le persone over 70 al tempo e dopo over 60, ma anche quello ovviamente un'occasione da prendere al volo, perché abbiamo le capacità per somministrare i vaccini, c'è spazio. Sarebbe un peccato oltretutto non sfruttarlo per far tornare il Friuli Venezia Giulia il più velocemente possibile in una situazione di ripresa vera. Allora ringraziamo il presidente Fedriga per la sua disponibilità, lo lasciamo ai suoi impegni in questa cerimonia che ricorda il 45esimo del terremoto del 1976 qui da Gemona del Friuli. Alessandra, ti restituisco la linea.
Grazie allora a Paola Treppo per questo collegamento. Torneremo a parlare delle novità che riguardano la campagna di vaccinazione, ma prima riprendiamo il tema del terremoto, perché l'esperienza del 76 continua in qualche maniera a venire fatta fruttare. Andiamo adesso a Venzone, che non si accontenta di essere considerato uno dei borghi più belli d'Italia. Punta invece a rafforzare il proprio ruolo internazionale nella formazione per gestire sia la sicurezza territoriale che la risposta tempestiva in caso di emergenza. Questo attraverso la SERM Academy, che ha sede nella frazione di Portis. A 45 anni dall'Orcolat, Venzone punta a rafforzare il suo ruolo internazionale, partendo dalla scuola di formazione in materia di gestione della sicurezza territoriale e della risposta in emergenza. Così la vecchia frazione di Portis, ricostruita altrove perché il territorio originario è stato considerato ad alto rischio geologico, ospita questa scuola. A tal proposito è stato siglato un accordo tra lo stesso comune, la regione, l'Università di Udine, il Corpo dei Vigili del Fuoco e l'Associazione dei Comuni Terremotati e Sindaci della Ricostruzione. Questa è la scuola, il SERM, è una scuola che da un po' di anni che è attiva e si concentrava in un sito che è Portis Vecchio. L'abbiamo recuperato all'inizio per una scuola di intervento sui drammi che nascono in Italia purtroppo spesso sismici. Ora diventa un luogo sempre per la palestra di addestramento a queste cose di tipo emergenza sismica, ma all'interno di una scuola che ha l'ambizione di supportare scientificamente le strategie quando ci sono eventi di qualsiasi natura di calamità naturale. Un centro di riferimento internazionale necessita anche di una sala adeguata, per la cui realizzazione è stata individuata l'area che un tempo era occupata dalla chiesa di San Giovanni. C'è sempre stata l'idea di recuperare questo spazio che è di proprietà del Istituto Elemosiniere, la chiesa di San Giovanni, di recuperarlo come uno spazio rivolto alla gestione della comunità e dei rapporti anche internazionali che ha Venzone. Uscì vivo dalle macerie della caserma Goi di Gemona. Dopo 45 anni un ex artigliere del Terzo Conegliano ha raccontato in esclusiva a Telefriuli la tragedia vissuta quel giovedì del 6 maggio del 76, quando morirono 33 soldati tra commilitoni e amici. Memorie strazianti le sue, che ha deciso di consegnarci, facendoci però promettere che non avremmo reso noto il suo nome. E così facciamo. Sentiamo questa testimonianza. In Friuli, tra le 900 vittime del sisma, 33 si contarono tra gli artiglieri della caserma Goi di Gemona. Quel maledetto 6 maggio faceva particolarmente caldo e diversi soldati, di ritorno da un'esercitazione trascorsa sul monte Quarnan, andarono a dormire presto, sapendo che il giorno dopo avrebbero dovuto nuovamente sopportare una seconda giornata di duro lavoro. Alle 21, con la seconda scossa, le camerate della caserma si sbriciolarono completamente. Tra le macerie, salvo per miracolo, c'era un militare di leva della Bassa Friulana, all'epoca 21enne. Oggi, dopo 45 anni, ha deciso di raccontare per la prima volta quella tragedia e di affidare al pubblico di Telefriuli la sua testimonianza. Alla prima scossa praticamente succede un po' il finimondo, perché mi sveglio, vedo che tutti quanti cominciano a correre a destra e a sinistra. Io non riuscivo a capire cosa stesse succedendo in quel momento e ho guardato per un attimo il soffitto, perché in quel momento della prima scossa c'era ancora la luce accesa e praticamente era screpolato, stava venendo giù il polverino. Ho cominciato a correre, anch'io ho messo sui pantaloni di corsa e poi a distanza di 10-15 secondi è arrivata la seconda scossa. In quel momento lì è caduto praticamente tutto l'edificio, che ci è crollato addosso. Io ho avuto la fortuna di avere uno di quelle colonne quadrate che tenevano sulle pareti laterali. Io sono uscito fuori da un buco che ci hanno tirato fuori, ho chiamato, guardate che sono altri ragazzi sotto, e poi da quel momento in poi c'è stato solo una ricerca continua sulle persone che mancavano all'appello. Un'immagine che ho impressa
c'era un signore che praticamente aveva già la sua età, stava raccogliendo tutti i sassi buoni per poter ricostruire la casa. Proprio ha tirato su le maniche il friulano immediatamente, appena ha visto per terra tutto, ma è ripartito in quarta per poter tornare alla normalità il prima possibile. Ormai le coladut bisogna tornare a costruire. E adesso ritorniamo al tema dei vaccini. Come vi abbiamo detto, da lunedì prossimo partiranno le prenotazioni in tutta Italia per le vaccinazioni degli over 50, dunque per tutti coloro che sono nati fino al 1971. Così ha disposto la struttura del commissario per l'emergenza Francesco Figliuolo, precisando che si tratterà di un'apertura graduale resa possibile dal buon andamento delle somministrazioni su scala nazionale delle categorie prioritarie over 80 e fragile. La disposizione del commissario, arrivata nel pomeriggio, è al vaglio della Regione. Avete sentito le parole del presidente Fedriga, che ha sottolineato come da lunedì si aprano le agende. Non partiranno direttamente lunedì le vaccinazioni. L'altra novità riguarda gli insegnanti, perché dopo lo stop di Roma che è stato sbloccato oggi, da domani potranno riprendere le prenotazioni per quanto riguarda il mondo della scuola. In Friuli Venezia Giulia sono stati vaccinati in prima dose il 100% degli operatori sanitari e sociosanitari che hanno aderito alla campagna e l'88% in ciclo completo, percentuale del 100% anche per quanto riguarda gli ospiti delle case di riposo. Questi sono i numeri che la Direzione Regionale Salute ha comunicato oggi in ordine alle categorie prioritarie che sono state individuate dal governo per la messa in sicurezza del sistema sanitario. Ed ora veniamo all'aggiornamento sui dati Covid. Sono solamente 80 i nuovi contagi emersi nelle ultime 24 ore in Friuli Venezia Giulia. 68 positività sono state rilevate attraverso l'esecuzione di 4.060 tamponi molecolari. Altri 12 casi sono stati scoperti tramite 1.829 test rapidi. Si abbassa la percentuale delle positività, l'1,67% per i tamponi molecolari, lo 0,66% per i test antigenici rapidi. 3 i morti registrati con Covid, dato che porta i decessi complessivi in regione a 3.726. Calano ancora i pazienti nelle terapie intensive, scendono a 31, si riducono le ospedalizzazioni negli altri reparti a 183. 5.523 le persone clinicamente guarite, scendono a 6.518 i cittadini del Friuli Venezia Giulia che si trovano in isolamento. La regressione del virus in Friuli Venezia Giulia continua ma rallenta e lo stesso vale per l'andamento della campagna vaccinale. Migliorano gli indicatori Covid nella nostra regione, che si conferma da zona gialla, RT in leggero aumento ma sempre sotto 1, calano la percentuale di nuovi contagi e anche la pressione sugli ospedali. Ad eccezione dell'indice RT, che risale pur rimanendo sotto 1, sono tutti in miglioramento i dati che descrivono l'evoluzione della pandemia in Friuli Venezia Giulia, compresa la pressione sugli ospedali. La regressione del virus continua, ma in maniera più lenta rispetto alla settimana scorsa. E a rilento va anche la campagna vaccinale, sulla quale pesano le scarse adesioni da parte dei cittadini. La bozza di monitoraggio dell'Istituto Superiore di Sanità e del Ministero della Salute traccia un quadro da zona gialla per il Friuli Venezia Giulia. L'RT sale da 0,71 a 0,78. Il numero di casi riportati negli ultimi 14 giorni alla Protezione Civile è sceso del 26,5% contro il 23,3% della scorsa settimana. I tamponi positivi sul totale dei test effettuati calano dal 7,1 al 5,2%. L'occupazione di posti letto Covid nelle terapie intensive è al 19% contro il 18% della settimana precedente, mentre nelle aree mediche è del 16% contro il dato precedente del 21%.
Si riducono sia i focolai attivi, da 698 a 569, sia quelli nuovi, da 197 a 108. Quanto all'incidenza, il dato aggiornato a ieri, elaborato dal gruppo di ricercatori indipendenti guidato dal professor Paolo Spada, parla di 77 casi ogni 100.000 abitanti negli ultimi 7 giorni. Sono 138 a Trieste, 86 a Gorizia, 71 a Pordenone e 48 a Udine. Per quanto riguarda l'andamento della campagna vaccinale, la Fondazione Gimbe evidenzia come il Friuli Venezia Giulia non abbia raggiunto il target di somministrazioni fissato dal commissario straordinario per l'emergenza figliuolo per la settimana dal 22 al 29 aprile. Solo 9 regioni sono arrivate all'obiettivo. La percentuale di popolazione che ha completato il ciclo vaccinale è pari al 12,2%, a cui aggiungere un ulteriore 12,8% con solo la prima dose. Sommando i due dati, la nostra regione risulta quintultima in Italia. Gli ultraottantenni che hanno completato il ciclo sono il 68,3% del totale, i cittadini tra 70 e 79 anni l'11,2%, mentre tra i 60 e i 69 anni l'8,7%. La diffidenza dei cittadini di questa regione per i vaccini impedisce il raggiungimento del target fissato da Figliuolo. L'adesione, conferma il vicepresidente Riccardi, è al di sotto delle aspettative. La diffidenza strutturale del Friuli Venezia Giulia nei confronti della vaccinazione supera la potenza di fuoco di immunizzazione che attualmente nel territorio supera le 10.000 unità al giorno. È l'amara considerazione del vicepresidente della regione Riccardo Riccardi nel commentare il rallentamento della campagna vaccinale in regione a margine dell'inaugurazione di un nuovo hub per le somministrazioni del siero, quello di Muggia. Questo è un problema strutturale che il Friuli Venezia Giulia ha, c'è una diffidenza nei confronti della vaccinazione, è avvenuto in passato, sta avvenendo anche adesso, quindi è chiaro che noi abbiamo organizzato una potenza di fuoco di vaccinazione che supera le 10.000 unità giornaliere, rispettando quella che era l'obiettivo della gestione commissariale. Stiamo assistendo ad un'adesione che ci consente di avere dei buchi in agenda, tanto è vero che qualcuno può prenotarsi ed essere vaccinato il giorno successivo, come sta accadendo. Quindi è chiaro che noi ci aspettiamo da parte della popolazione una adesione importante che faccia anche superare l'attuale quota. Noi nella quota 60-70 non abbiamo neanche raggiunto il 65%, quindi è evidente che nell'ultima adesione degli under 60 con patologie, a ieri sera la prenotazione era di 20.000 persone su una platea di 80.000, quindi è chiaro che anche quando si fanno le classifiche fra le regioni, se le si fanno sulle dosi, sulle somministrazioni legate alla platea, è un numero molto diverso dalle adesioni rispetto alla somministrazione sull'adesione, che invece vede numeri molto importanti. Lunedì 10 maggio apriranno le agende per le prenotazioni del vaccino anti-Covid per la fascia d'età 55-59 anni. Domani intanto sarà possibile fissare l'appuntamento per la somministrazione nell'ambito dei distretti sanitari di Gemona e Tolmezzo. Per quanto riguarda il Tolmezzino, i presidi vaccinali sono 5: Ampezzo Ovaro, Paluzza, Paularo e Tolmezzo. A Gemona sarà potenziata l'offerta al centro commerciale Le Manifatture, mentre a Tarvisio sarà presto possibile vaccinarsi al poliambulatorio di via Vittorio Veneto. La morte a fine aprile di un 18enne di Pordenone ha contribuito, grazie al dono degli organi, a salvare 7 vite. La morte di un 18enne di Pordenone, lo scorso 29 aprile, trovato in fin di vita dai genitori in casa, ha ridato speranza ad altre 7 persone, alle quali sono stati assegnati gli organi del giovane, per trasportarli dall'ospedale di Pordenone, dove il ragazzo è deceduto, a chi era in attesa del trapianto, tra cui un bambino, si è attivata una vera staffetta sanitaria. Esercito, vigili del fuoco, azienda sanitaria hanno fatto la loro parte con i vari organi. Ad occuparsi di un rene è stata la Polizia di Stato, attraverso un'emozionante staffetta in 10 tratte delle stradali. Inizialmente
iniziata con quella di Pordenone, guidata dal neocomandante Guglielmo Bavaresco, che ha portato l'organo dal Santa Maria degli Angeli al casello autostradale di Portogruaro, per poi consegnarlo ai colleghi di San Donà e di lì per 430 km a destinazione all'ospedale di Varese. Il rene è partito la sera alle 18:15 ed è arrivato alle 22:05, contribuendo a salvare una vita. Anche il 5 maggio la stradale di Pordenone ha effettuato il trasporto rapido di un campione di sangue dall'ospedale civile all'aerocampo della Comina, da dove è volato a Milano. Ladri acrobati nella notte nel negozio Sportler di Tavagnacco, bottino di 30.000 euro. Si sono calati dall'ultimo piano dopo aver sfondato un lucernaio e una porta. Una banda di ladri acrobati è così riuscita a penetrare nel punto vendita Sportler di Tavagnacco. Questa notte verso le 2 mi ha chiamato l'istituto di vigilanza e mi avvisava che è scattato l'allarme. Hanno fatto un controllo e sembrava tutto a posto. Tutto normale, si ritorna a letto. Verso le 3 invece richiama l'istituto di vigilanza, rifà il controllo, il giro ispezionale. Sembra tutto a posto, ma io non mi sentivo proprio sicuro. Vengo qui, mi aspetta la guardia giurata, saliamo le scale, arriviamo al secondo piano. Tac, la sorpresa. Abbiamo trovato una vetrina tutta frantumata, dopo abbiamo visto questo serramento tutto rotto e dentro la vetrina c'erano un sacco di orologi di un certo valore, un valore circa di 28.000 euro, dunque molto alto, e hanno preso anche degli zaini, probabilmente una decina di zaini per portare via la merce. Non era mai successo, io faccio il responsabile dal 1999, non mi era mai successo di subire un furto e questo un po' mi ha scombussolato. E adesso stiamo a vedere perché abbiamo delle riprese, stiamo vedendo se l'istituto della nostra assicurazione viene a riprendere i video e dopo vediamo per bene cosa è successo, perché è molto strano. Sono sicuramente stati ladri professionisti e acrobati. Mascherine non a norma, sequestrati ulteriori 50 milioni di protezioni, prosegue l'attività a livello nazionale nata dall'indagine delle Fiamme Gialle di Gorizia sulle forniture della prima struttura commissariale. Si tratta del residuo di forniture per circa 250 milioni di pezzi, di cui 65 milioni già sequestrati nel corso delle attività avviate a febbraio, in quanto mascherine non conformi alle normative vigenti e pericolose per la salute. L'attività nel suo complesso ha permesso di sequestrare circa 115 milioni di DPI pericolosi. Oltre 100 tavole del maestro Milo Manara, uno dei fumettisti più importanti al mondo, saranno esposte da domani a metà agosto al Palazzo del Fumetto di Pordenone. 130 opere del maestro del fumetto Milo Manara, tra cui alcune raramente esposte, saranno visibili dal 7 maggio a Ferragosto all'interno del Palazzo Arti Fumetto Friuli a Parco Galvani a Pordenone, nell'ambito della mostra Secret Gardens, un allestimento multimediale che racconta un Manara inedito al di là della sua dimensione erotica. Abbiamo deciso di fare qualcosa di più originale e declinarlo su i mondi fantastici che lui ha esplorato. Per questo Secret Gardens fa presagire un po' dei giardini segreti di questi mondi diversi, quindi siamo nella fantasia, nella fantascienza e anche nella storia. La mostra multimediale, curata da Claudio Curcio e Matteo Stefanelli, è stata sostenuta da Regione e Comune di Pordenone. Sarà possibile visitarla anche con un tour online. Durante la presentazione di oggi è intervenuto in collegamento anche lo stesso Manara, che ha promesso di arrivare in Friuli per vedere personalmente la mostra. Devo dire che sono ovviamente molto orgoglioso e felicissimo e spero che questa mostra stabilisca anche appunto una assennata possibilità di riprendere un po' la vita. Noi ci fermiamo qui, tra pochissimo dopo la pubblicità le notizie sportive, poi l'appuntamento con le previsioni meteo a cura di Antonino Orenda. Grazie per averci seguito e buon proseguimento di serata, arrivederci.